Tra la ragnatela di Carucci, che disegnano il centro storico di Genova, cerchiamo di ripercorrere i tempi in cui le signorine di strada, le amorose, scesero in campo per condizionare la storia di un toponimo. Andiamo indietro nel tempo e fermiamoci in quel luogo, oggi noto come Piazza Fontane Marose, antico centro cittadino dominato dai palazzi della famiglia Spinola, costruiti tra il 400 e il 500 e dichiarati patrimonio dell'umanità. Palazzo Spinola dei Marmi e il suo vicino, Palazzo Spinola Luccoli Balestrino, aggettano su una piazza priva da tempo del suo monumento più caratteristico, un'imponente fontana a tre arcate. Nella Valle Bacheria, oggi via Caffaro, sgorgavano delle sorgenti tumultuose che, confluendo in un rio, raggiungevano il mare attraverso la zona di Sozziglia. Nel 1206 iniziarono i lavori di ristrutturazione che portarono alla costruzione della fontana. Si giustifica così la prima parte del nome, ma da dove scaturisce l'aggettivo Marose? Uno studioso genovese, Giulio Miscosi, attribuisce l'origine del nome a Maros, località famosa per un furto al Tempio di Nettuno. Per trasposizione sarebbe derivato l'aggettivo Maroso, ad indicare monumenti, quali le fontane, attinenti le acque. Ma il termine si potrebbe semplicemente riferire al mare, che a quei tempi, stante un'urbanistica diversa, si poteva osservare facilmente dalla piazza. Tra le molte leggende popolari senza alcuna certezza storica, ci piace però avvalorarne una su tutte, quella che il nome originario fosse Fontane Amorose, intendendo che qui, durante il giorno, si riunissero delle fanciulle spensierate e tra ciarle e risate sciacquassero i loro panni, le stesse fanciulle che alla sera ritornavano nello stesso luogo per mercificare il loro amore. Con l'avvento del perbenismo, un tale ricordo offendeva il pudore dei benpensanti, che trasformarono il nome, prima in Morose e definitivamente in Marose. E col nome se n'è andata anche la fontana, demolita a metà dell'Ottocento per permettere l'apertura di Viale Interiano, la cui vasca è tuttora interrata sotto il livello del suolo e sulla quale vegliano i monumentali palazzi Spinola, rimasti unici testimoni di quei tempi.